Gaston Lebo, il bello, il fatale, il prestigioso Gastone, creato dalla fantasia estrosa e geniale di Petrolini, che con la sua sorridente ironia, con la sua satira dall'apparenza bonaria e ingenua, ha scritto con sincerità spietata e mordente la storia di un'epoca e di un mondo al tramonto. Gastone, il cantante aristocratico, il fine dicitore, l'assiduo frequentatore dei Baltabaren, il danseur mondain dagli occhioni belli e le basette folgoranti, il conquistatore di donne a getto continuo, il simbolo intramontabile di un costume. Non t'angosciare piccola, verrà anche il turno tuo. Gastone, ci sono tre signore che bevono champagne. Do stanno? Eccolo là, le vedi? Le vedo, fare ballare. A me mi ha rovinato la guerra, se no a quest'ora stavo a Londra io. Venta piccola e se caschi alla sud, ammazzi. Oh, Gastone! Gastone, la viva, la sorprendente rappresentazione di un modo di vivere inimitabile, una storia d'amore nella sbagliante cornice delle ribalte del varietà. Mondo galoppa, oggi ci vogliono cose moderne. Quando vedrai questa nannina principe, un fiore, poi io in fatto di donna non mi son mai sbagliato. Beh, questa le batte tutte. Gastone, il film di un'epoca che è il film di tutte le epoche. È venuto forse il momento di dire ciò che non ho mai detto ad una donna. Attento, Gastone, niente sentimentalismi, eh? Perché? Sei tu che me l'ha insegnato, no? Hai ragione. Volevo metterti alla prova, sai? Così va bene. Ma, Gastone, ma che fai? Gastone. Gastone. Sei fuori tempo, tonto. Sincero, umano, divertente, Alberto Sordi ha dato a Gastone un volto definitivo. E attorno a lui una magnifica schiera d'attori dai nomi risonanti. Vittorio De Sica, Anna Maria Ferrero, Franca Marzi, Magalino El, Paolo Stoppa, Cielo Alonso. Gastone, una parabola avventurosa, un tramonto senza gloria. Ti è più del caffè? Un goccio pure a te, è caldo, ti fa bene. Amichei, io c'ho bisogno da lavorare. E va bene, una settimana da alcazzare te la faccio fanno. Fatto. Fatto. E' fatto. A proposito, ce l'hai sempre il franco. Il franco? E quello non mi ha mai lasciato. Ma anche se volesse andovare, che può fare senza me? Gastone, un film allegro che porta una nota serena e riposante nella nostra vita tumultuosa. Gastone, sei davvero un belladone. Gastone, Gastone. Gastone, mi ripeto, sei elegante. Bello, metto una chiesta nel cervello Grazie a tutti